Tu lo sai Ludo che oggi perderai, vero? Lo sai che non ti lascerò a scampo? Questa storia l'ho già sentita Tu lo sai che non ti lascerò a scampo, vero? Sei pronta? Vedremo, vedremo Allora te lo dico, siccome l'ultima volta L'ultima volta ho perso contro di te, sentimi bene E l'ultima volta ho perso contro di te, sentimi bene E l'ultima volta ho perso contro di te Non si dice Allora, sentimi bene Io ti sfido chi fa più kill in pubblica, ma c'è una regola Sei pronta? Allora, se, ad esempio, se io la prima sfida dovessi perdere Io devo svelarti un mio segreto O comunque tu mi puoi obbligare a pagare una penitenza Stessa cosa per me, sei pronta? Va bene Obbligo me Va bene Secondo te chi farà più kill dei due? Ok Chi è che vincerà? E ovviamente io Cosa? Chi è che farà più kill? No, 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 ripeti bene chi è che farà più kill? Io Allora ragazzi, nei commenti, secondo voi Ditemi, secondo voi, chi farà più kill dei due? Vabbè, ma l'arri sport è scontata Ludo È ovvio che oggi vincerò io Vedremo, vedremo Però, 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 c'è una super regola C'è una super regola Siccome te sei ospite del mio canale Per questa partita qua sei obbligata a fare una cosa Eh sì, devi mettere, ascoltami bene Devi mettere la skin della banana Per questa partita sì Eh sì, eh sì Devi metterla Mettila È bellissima Scusimolo, sei pronta? Vai Andiamo, let's go No ragazzi, oggi non posso perdere Oggi mi impegnerò al massimo, promesso Allora, signora Ludo Questa partita Le dico io devo andare Questa partita Andiamo a Borgo Bislacco È pronta? Pronta Va bene Raga, sono pronto I comandi giusti li ho La pazienza ce l'ho Scrivete nei commenti cosa volete sapere da Bibbo Che tanto perde glielo facciamo dire o fare Cosa? Cos'è che hai detto? Va bene, va bene Adesso vediamo Io te lo dico Questa partita non ti aiuta Non ti do neanche le cure Ah, proprio così Va benissimo Sì, sì, sì Ho già una kill io, eh Ho già una kill Signora Ludo Stia attenta Abbiamo già una kill Tenta a non morire però, eh Io push, eh Due kill, signora Ludo Siamo già due kill Stiamo molto attenta, eh Stiamo molto attenta Quindi tu sei a zero Non hai neanche una kill Ancora no Ora hanno due Ma c'è gente Aiuto No, non posso far niente Aiuto No, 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 no Oh, buona, buona, buona Non ci credo che l'hai fatta No, siamo due pari Siamo due pari Non ci credo No, vabbè Easy Non vale Ma non vale Non è giusto Easy Non vale Ma come l'hai preso questo po' Non ci voglio credere ragazzi Non ci voglio credere Ma forza Oddio L'ho fatta L'avevo fatta Non ci credo L'ho ucciso No, ho già perso la prima sfida Non ci credo Vai Allora Signora Ludo Mi dica la penitenza che devo pagare Allora, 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 allora Sentiamo Siccome Bibbo ha detto Che era più forte di me Che vi diceva Come prima cosa Ti facciamo fare una storia In cui dice che io sono più forte Ok Ludo La storia l'ho fatta ragazzi Ve la faccio vedere qui Va bene Penitenza pagata Ragazzi inizio la mia vendetta Seconda sfida La mia vittoria c'è già Potete anche non guardarla Ludo hai capito che pagare la penitenza ora Va bene Vedremo Va bene Va bene Va bene Sono qui Sono qui Ok c'è gente Bianco 31 bianco 1 Copriti la destra Leva e tirala Perché stiamo tirando la destra Ho ucciso Non so cosa sia successo Ho ucciso uno eh Ragazzi Vi vengono a kill eh Anzi no Non me l'ho ancora dato Mi sa che lo restamo Ok è morto Lo ho confermato 2-0 per Bibbo Let's go Ho tolto lo scudo a 1 Ragazzi siamo in vantaggio eh Ok quanto siamo 3-1 Attenzione ragazzi Ve l'ho detto Che l'avrei vinta questa No Aspettami Metto la jump È forte È forte Aiuto Arriva anche l'altro L'amico Copiti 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 Io faccio cadere tutto Uno l'ho quasi ucciso No Vai cadere tutto Anch'io Non gli importa E non importa Ma vogliono tutti No Non è morto nessuno Bene Tutti qui Uno ha rifstato Ha rifstato Non farlo rifstare Eh ha rifstato anche l'altro No Sono lontano Bibbo Ucciso Ho capito L'altra montagna Arriva l'altro E poi da me Oh raga 4 kill eh V3 bianco Non mi morire No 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 V3 Aspetta Arrivo E qua eh Dai ragazzi Siamo in vantaggio Forza Attenzione lui Devo pusciare la sola Stiamo attenti eh Uh Non uccide uno No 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 Che adesso va in vantaggio lei Se no Dov'è l'altro Qua C'è anche qualcun altro Bibbo Sì sì Vai spatta sul tetto Spatta sul tetto Aspetta che tiro un razzo va Ci sparano altri però Oddio ci sparano altri Oh ma questo è serio? Una vita No muore Muore Lo piccola Lo piccola Lo piccola Lei vedi la vedi No L'ho picconato Guarda che arriveranno altri ora Dai qua l'altro L'ho ucciso No Il loot Ok Oh non scende Non scende Non scende Non scende Non scende Stanna su va È mia la tappa Ma cosa Via No Lullo sono morto Nel muro con la triacola Uno ucciso Restami adesso Non c'è Non c'è il suo amico Non morire No aspetta Lo confermo E ti resto Ok ti resto 7 kill Eh ormai ho vinto io Per forza ragazzi Ho vinto io Tavo lì Cioè per forza Non puoi superarmi ormai Dai adesso ci facciamo Stavittura Dai Siamo contro uno Siamo contro un poggers Non scendere Che è pieno di trappole Va Gigi Lanciarazzi For the win E devi pagarmi La penitenza Mi sa Eh ragazzi Ve l'ho detto Vediamo Ve l'avevo detto Che l'avrebbe pagata La penitenza Mi ha dato Mi ha dato la kill Del lanciarazzi Hai avuto fortuna No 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 Sì Qua ha fatto 8 kill Io mi spiace Adesso c'è l'ultima sfida Sia tranquilla Signor Ludo Sia tranquilla Allora ragazzi Questa prima partita La mandiamo a corso commercio Almeno 3 kill Sennò dovrà pagare la penitenza Quindi siamo attenti L'hai sbagliato L'hai sbagliato Uh GG Allora ragazzi Per forza fare col caccio Il primo colpo Per forza Sei obbligato a usare il caccio Per il primo colpo Assolutamente Attenzione Ma sei impazzita Ludo No 3 kill Dove già pagare la penitenza Non ci credo Non me ne ero accorto Oddio È sotto Oddio Ludo Dai Dove già pagare la penitenza Ragazzi Non ci credo Non ci credo Non ci credo Allora Finché non incontri un nemico Devi tenere il paloncino Devi tenere un paloncino attaccato Non ci credo Cosa hanno appena fatto questi C'è la banana Si tira lo cildone Ok Oddio Oh mio dio Cazzo hai fatto qua Sei impazzita Sei impazzita Raga Tirati lo cildone Sei obbligata Non puoi pusharlo Come Mi ha irritato Sopra Guarda che sfiga Ho hita Colpo è morto Credo No Invece no GG Ma che è Oh Dai Non so se ce la fai qua ragazzi Mi tira un colpo di caccia Se no no Ho vinto io Ma dove era questo col cecchino Non l'ho visto proprio Però questo l'ho perso ragazzi Cavolo Questo l'abbiamo perso Ok Eh beh Sì sì dai Te la considero Però hai vinto due volte te oggi Allora Ludo Qual è la penitenza Sentiamo Allora ragazzuoli Vivo Vivo Stavolta al contrario Dovrà fare una live con me In cui lui dovrà fare tutto ciò che voglio Una live Così ci vendiamo No come una live No ragazzi no Va bene raga Tutto ciò che gli dico Vanno mantenuti Va bene E niente anche oggi abbiamo perso Ragazzi allora Spero che il video vi sia piaciuto Poi vedrete la live La faremo penso sul suo canale di Twitch Ragazzi Mi raccomando Lasciate un bel like Fate bravi Dirilo Ludo Vai mi raccomando ragazzuoli Quanti like? Facciamo 5.000 Facciamo 5.000 like 5.000 così po' Guarda che sono tanti 5.000 Piediti va bene Va bene Ragazzi vi saluto Ludo saluta Saluta YouTube Ciao YouTube Fate bravi ragazzi Fate bravi Ragazzi mi raccomando Fate bravi Voglio che adesso tutti passiate Sull'Instagram di Ludo Che vi lascerò in descrizione E nell'ultima foto Dovete scriverli Sei buona Vi ricordo che inserete Nello shop Il codice RCN Trattino Giaiba Supporterete me E Giaiba Del mio clan Inoltre ogni acquisto Che verrà fatto Con questo codice Supporta creatore Se mi manderete La foto su Instagram Con il vostro DDA pic Mentre shoppate Mentre avete già shoppato Io vi manderò La richiesta di amicizia Bella ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti